Senti, ho sbagliato, ho fatto un casino, va bene. Ma tutto quello che ho fatto l'ho fatto per te. Ho fatto perché ti voglio bene. Senti, Sara, fammi un favore, ok? Lascia stare. Ricordatelo. Tu non sei mia madre. Tu sei la mia famiglia e io voglio proteggerti. Hai detto tu che non mi sai nemmorare. Tu non mi sai nemmorare, tu non mi sai nemmorare.